Oh mio Dio, la pista arcobaleno! Oh mio Dio, non ci posso credere! Si amico, è vero, è la pista arcobaleno! Oh Mario, i pantaloni sporchi di Cac, ti prego pure scemito, solo tu puoi farla, oh Mario! Ehi, cosa hai twittato? Cosa hai twittato? Ehi! Cosa hai twittato? Oh mio Dio, guardatelo, è lui! Non ci posso credere, è fantastico, è una reference! Si, ok, sono io, It's a me! Ok, adesso però rimettetevi a guardare il film, ok? Riuscite a riconoscere quella cosa dei giochi? Si, per me però il ritmo del film è leggermente orribile! Cosa hai appena detto? E' solo che mi sembra un po' troppo affrettato, è tutto troppo strano! Oh figlio di... Oh mio Dio, il fungo! Oddio, il fungo! Oh figlio, non ci posso credere! Oh, ho giocato tanto i giochi di Mario! Cioè, nel senso, è un film di Mario! È un film per bambini, capito? Cioè, tu ogni volta che vieni al cinema vieni qui per giudicare? Cioè, vuoi dirmi che farai la stessa cosa con Popatroll? Tutti in questa sala hanno più o meno di trent'anni! Oh io... In verità ho 40 anni! Oh oh, pezzo di merda! Cioè, guardati intorno, sono tutti almeno trentenni! Non tutti sono trentenni! Non tutti sono trentenni, ok? Ascolta, ritardato! Oddio, non ci sono... Oddio! Mario ha detto la parola con l'errore! Non intendevo dire quella parola! Mario ha detto quella parola con l'errore! Ti ascoltate! Tu ti guarderei questo bellissimo film! E tu scriverai una bella recensione dicendo che è quello che volevi! Perché lo è? Perché io sono un film di una bella saga videoludica, ok? E sono stupendo! Effettivamente Mario ha dei giochi brutti! Sì, tu cazzo! Ops, l'amico qui ha perso tutte le vite per te, Bicis e Game Over! Scusami, ma io volevo soltanto fare una bella uscita al cinema con mio figlio! Mi fa piacere che il film gli piaccia! Ok Luigi, rimettiamoci in viaggio! Andiamo a trovare Donkey Kong! Ma prima Luigi, dobbiamo andare dai Koopa per prendere un nuovo paio di pallone fattori! Non ci credo! Ehi pezzo di merda, cosa scrivi? Ehi, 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 ehi! Ti vedo, ti vedo! Cosa cazzo stai scrivendo? Oh, pezzo di merda! Oh, tu! Lurido figlio di putta!